facendovi una sorpresa avanti perché abbiamo preparato la performance immagino si immola nella materialità del corpo l'identità Libra, Giuseppe, Maga, Gombos, Sonia, Davina, Petro, Caprio, Vigi, Andrea, Codarrida, Luenzi, Dabeni, Enrico, Bakcharosonte, Albatore,ografi, Pepperi, Frari ...d'una galera infame, superata, mai orizzonti di invidia, schiude la nostra aurora. E sull'antale da l'alita, urla la scorta ogni ora. ...d'una galera infame, superata...